Due brughetti mille piedi che si amano, uno sopra un altro, vedi, si accoppiano e si vogliono bene. Guarda come stanno vicini, tutti e due insieme, vicini, vicini, nell'unione e non nella divisione che ammorba il mondo. Non li vedo. Come non li vedi? Guarda, non vedi uno sopra un altro? Sì. Siamo in primavera, tutte le bestioline, insetti, tutti quanti si amano, si vogliono bene. Invece gli uomini cattivi non si vogliono bene e si dividono. Altri due bruchi. Guarda lì. La mamma e il figliolino sopra la schiena. Lo trasporta verso un rifugio. Io non le vedo. Io preferisco tirare le resti. Preferisco. Non voglio vedere Guarda un po' le piedi. Io come cerca un rifugio. preferisco La mamma del tirare un mille. sasso grande e piccolo, grande. Guarda, la mamma del mille piedi al bambino lo porta dentro una tana. Tirato un sasso grande, babbo. Bravo. Ora Guarda che roba, oh. solo. Mi sono tirato più in alto. Ha trovato rifugio la mamma L'ho per piccolino, trovato io un altro. perché gli vuole bene. Carozzo? No, non pizzica. Questo insetto qui è uno dei più puliti al mondo. Apposta è nero lucido. Guarda. Nella felpa bianca fa effetto, eh. Nero lucido, sembra lo scorpione. Chiamo scorpione. Sembra una specie di scorpione. Ma lo scorpione c'ha i pizzicotti così Sì, è c'ha. vero, però lo scorpione è velenoso, quel bacarozzo non è velenoso. Io mi ricordo quando ero piccolino come te, prendevo i bacarozzi con i corni. Aspetta, fammi vedere. Oh, cascato? Po' povero bacarozzo. Povero bacanaccio. Fermi, te, che gli Poverino. famo l'ombra. Dov'è? Guarda, non scordarmi di me. Guarda, Non ti scordare. lì, Dov'è? lì, lì, qui. Vedi, povero bacarozzo, l'è lucido, pulito. Dai, buttamolo lì. Andrei, non ti scordare di me. Non scordarmi di me. È vero. Può venire un po' caro. Povero bacarozzo. Vuol venire